giovavo. Non capisci che così è peggio per te. Mettitelo sotto la chiave. Non posso sentire più. Puezza, cammina. Aveva essere una cosa facile. Pigliare o picciotto e aspettare che il tuo capo ci ronano che doca vuole. O piano un cancia. O tessere minchia resta accanto, sino a che fontanello un paio. Un problema c'è però. La picciotta che era qui è la figlia di Torrisi. Domani, a cape mattina. Sicuro. I manni sono picciotti. E namaghieri prima che arrivano. Ma perché non la siamo qua? Fino a che non vedremo i piccioli. O picciotto resta con noi. Mi! Ah, ti stai cagando, eh? Ti stai cagando. Questa qui la dobbiamo fare tutta in stealth. Tutta in stealth. Allora, così possiamo indagare. Ok. Dopo ci pensiamo. Quando Fontanella parla di scasso, da chiappare i piccioli e con nappe e nappe. Bottiglie e monete possiamo lanciare. Allora, lì ce ne stanno due. Lì due e lì uno. Ma vedi una tanticchia di vino. Bravo. Come le torrese, meglio morire mareato. Umbriacati, così siamo tutti più felici. Il problema è che c'è sia guardie di là che di qua. Minchia. Minchia. Che vai sei dedotto sullo scolaro. I corpi non li nascondo, per il rischio che mi beccano subito. Però questa qui me la scassino. Ok. Occhi ben aperti. Mamma mia, ma che bella è pure questo. Vai, vai, saccheggia. Sicuro troviamo soldi che mi servono. Importantissimi. Indaghiamo sempre per capire chi abbiamo vicino. Qui ce n'è uno. Secco pure lui. Adesso eliminiamo pure l'arma. Ok. Lì ce ne sono altri. E qui sotto ce n'è un altro. Ai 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 ai. Vediamo che strada riesco a fare per non essere beccato. Qui dentro sembra relativamente libero. C'è bottiglie varie. Spero che stavolta mi fa. E se non bevuto con mia. Ne fottemmo una poco C'è un cote. a palla e la mucciamo sopra i colli. Deve essere una passata, ma il giorno dopo arriva una banda e dice un 41. Attenzione, attenzione. Cosa c'è là? Vedo che c'è qualcosa che sembra essere interessante. E invece è semplicemente una lanterna. Ah no, è una lanterna che noi possiamo prendere. Ok, non rischiamo e andiamo via subito. Piano piano, piano piano, non ci facciamo beccare. Un po' di guardie li ho tolti, il problema è che sono ancora tantissimi. Sono ancora veramente tantissimi. E ce ne stanno altri.
È solo lui. Se riesco. Prego, ti prego, ti prego, ti prego. Ok. Via un altro. Prendiamo il coltello. Madonna, ma quanto cazzo è, è ampia sta roba? L'altra volta tu, mazzati due figli puttana! Mi hanno beccato. Ma mi ha beccato. Ma come cazzo ha fatto a beccarmi? Vabbè. Mi Sì. tocca ricaricare! Bravo che me l'hai detto. No, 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 granata! Allora, pianino, pianino. Via uno. Pianino. Ricarico! Via 2, via 3. Bello. Avanziamo un pochino. Aia, figlio di puttana. È da sopra che mi stanno uccidendo. Cucù. Dai, affacciati. Dai, affacciati di nuovo. Ole. E anche lui è andato. Devo trovare un po' di munizioni. Assolutamente ho bisogno di munizioni. Buono, granata, moneta, dinari, munizioni. Però ne stanno arrivando sempre di più. Dai anche l'ultimo colpo. Dai, vieni, esci. Dai, esci, stronzo. Dai, stronzo, esci. Sei proprio bastardo. Ok, dato. Veloce, veloce, veloce. Mazzato! Aiuto! A secco sono! Ricarico! Ammazzami! Via un altro. Quelli dalla distanza sono veramente bastardi. Tenetevene lontani! Stai fermo tu. Mamma mia, cosa mi stai per fare? Combattiamo le stesse armi? Vai così. Mi devo avvicinare a quello. Sistemateli! Ok. Andiamo, veloce, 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 veloce. Cosa c'è là? Pensavo fossi morto. Liberiamolo. Oh, tutto a posto. Tu che dici? Potevano ammazzarmi. Grazie a Dio. Ma potevano non farlo. Amone, è un t'allontanare. Andiamo, andiamo, andiamo. Praticamente abbiamo fatto il giro. Dicevano che mi avrebbero mozzato le dita se mio padre non pagava. Non avesse Però, fatto mai. però. Adesso arriverà Messina, il boss di E merda. dopo se ne esce. Amone, Questa qui mi sa proprio di area di boss, eh. oh, tutto a posto? Nenna maghiere, forza. Gennaro, a me a tagliare. Ancora a casa? O picciotto resta con mia. Una volta che t'ammazzo, ne è. E mi pigli i piccioli. No, te picchi chi sono culo. Amone. Bravo. Allora, Dopo dalla gassi, caruso. Una cosa che ora se ne auge. Via. già mi sono dimenticato come si fa stavamo tutto. ammazzando era La un colpo. paese. A fondo.
Così Se nudo miscato con neve. paro. Così schivo. Ti stancare troppo. Ehi, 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 ehi. Calmo, ciccio. Bello. Affonda. Schiva. Non l'ho schivato. Me l'aspettavo. E secondo te onore c'è a fare un ciavagliolo dopo il torrese? E tu che nave... Pezzo di Unisci, merda. stai male! E chi buttare? Sì? Bastardo. Sono pezzini, Casa picchia con una femmina. E tu sei pezzi galoppi! Sì! Cara tu cudetto! Io mi piglio i picci e tu torni a casa con i tuoi anni! No, non lo fai. E due catene, ca. Testata, testata, testata. No. Rischio. Dai, che lui è a metà. Pezzi cretini! Troppo lento sei! Ma non è vero. Schivo. Affondo. Aprigliela. Forza, Munir, ammazzalo! Vai. No. Ci provassi! Bruttissimo. Cosa mi stava per fare? Schivata perfetta. Buono. Minchia, lavorato per muetto. Grazie. Ne cerchiamo un cavallo. E tu in a casa. Al ruso, su caminchia, puh! Dai, questo ci farà un botto di onore però, Cioè, comunque abbiamo... Sentitemi buono. Messina a sti giorni stavamo uccidendo un vecchio castello. A cominciamo il gioco. Lo sapete che stiamo arrivando, quindi a cura. E senza picciotto non si torna. Ok, potete scannare tutto come puoi, ma a Messina me l'avete a buttare vivo. Non tocca a me, figlia. E questo è l'ultimo sgarro che mi fa. Va buono. Ehi, Gennaro! Figlio mio! Che te fecero? Sei ferito? Ferito sei? sto bene, papà. Su due tacchi. E Messina e tutti gli amici sono? Non vedranno più problemi. Confido che a tutto il resto ci pensi tu, Bernardo. Amoninne, vieni, ci siamo uniti. T'abbiamo mandato qui Isabella e Gennaro per proteggerle. Non succederà più. Ma dopo rischiai la tua vita. Per sabballe. E sta famiglia, lealtà e tutto. Come c'era nescisto, sai tu. Certo che poteva finire a schifio.